Destra piena e sinistra 4, curta, destra 5, chiude 3, curta e sinistra 3, chiude e apre, e sinistra 3, apre, lunga e destra 2, lunga, stringi, apre e sinistra 5, in destra 4, curta e sinistra 5, curta e destra 4, 30, sinistra 4, curta, in destra 4, curta, apre, lunga, 40, sinistra 3, stringi, in destra 3, chiude, curta, 60, Attenzione, destra 4, freno pesante, in secca destra, 30, sinistra piena, chiude, in destra 4, curta, 40, sinistra 5, lunga, su cima, in destra 5, curta, 40, sinistra 5, curta, 40, destra 4, curta, in sinistra 4, lunga, stringi, in attenzione, frena, destra 4, chiude 1, 60, Attenzione, tornante sinistro, allarga, 50, destra 4, curta, in sinistra 4, e destra 4, stringi, 60, attenzione, freno pesante, secca sinistra, tagliare, apre, e destra piena, curta, e sinistra 4, curta, e destra 3, e destra 4, in sinistra piena, Attenzione, frena, sinistra 1, lunga, e destra 2, prena, destra 4, curta, stringi, e sinistra 3, apre, lunga, e sinistra 5, curta, frena, in destra 3, curta, 50, destra 3, curta, apre, e sinistra piena, Chiude 4, lunga, e stringi, sopra porte, 200, sinistra 4, lunga, e destra 3, stringi, lunga, e sinistra 2, stringi, in destra 6, 30, e sinistra 1, lunga, Destra 4, stringi, e sinistra 5, curta, e destra 5, curta, 30, e attenzione, frena, destra 4, chiude, secca destra, non tagliare, in taglia, 60, destra 4, apre, e destra 3, in sinistra 1, lunga, 40, Sinistra 3, curta, 40, sinistra 4, curta, stringi, in destra 3, 30, sinistra 4, lunga, apre, e destra 5, chiude 4, 40, e attenzione, freno pesante, sinistra 3, chiude 1, curta, in destra 2, 40, Sinistra 2, curta, non tagliare, in destra 4, 30, sinistra 5, curta, in destra 4, apre, e sinistra 6, curta, e destra 4, curta, in sinistra 6, 30, e destra 4, apre, 30, sinistra 4, chiude, stringi, 30, e pericolo, Tornante stretto destro, in sinistra piena, 200, sinistra piena, stringi, 120, attenzione, frena, destra 3, apre, 80, sinistra 5, chiude, e attenzione, destra 5, curta, Freno pesante, 50, secca sinistra, non tagliare, apre, in destra piena, in sinistra 5, lunga, chiude 4, e destra 5, chiude, 30, attenzione, destra 1, chiude, in sinistra piena, e destra 3, chiude, In sinistra 4, 40, in sinistra piena, in destra 6, molto lunga, salita, attenzione, su cima, sinistra 4, corta, e destra 4, in sinistra 5, 40, vai a destra, sinistra 4, corta, e destra 3, corta, e sinistra piena, e destra 5, sinistra 4, su cima, In destra piena, e su cima, destra 6, lunga, chiude, e sinistra 3, discesa, e destra 3, apre, molto lunga, 60, sinistra 5, lunga, chiude, destra 3, in sinistra 4, molto lunga, chiude 1, E destra 3, lunga, chiude, 40, destra 5, lunga, e sinistra 4, 40, e destra 4, corta, e sinistra 5, in destra 5, 30, attenzione, frena, sinistra 2, corta, non tagliare, 30, destra 5, corta, e sinistra 3, In destra 5, stringi, di sinistra 4, apre, di destra 4, curta, 40, e completato!